una folla impressionante, più di 100.000 persone in piazza del Plebiscito per rendere l'ultimo saluto a Pino Daniele. Brividi, lacrime e un silenzio carico di rispetto. La comunità napoletana si è stretta intorno a uno dei suoi simboli del sacro, quell'artista che ha cantato con inedita poesia i colori intimi e malinconici della sua città. Pino è riuscito a parlare di Napoli nel modo giusto, facendo poesia, e quindi ha esaltato le cose positive della napoletanità, evitando la retorica, evitando i luoghi comuni, l'oleografia, per cui grande rispetto, grande dolore per questa perdita. L'impatto emotivo di stasera è enorme, io insomma non l'avrò sentito con Troisi, con Totò, ma questo è veramente una perdita proprio di cuore, di pancia, per cui non è solo per esserci qua, è proprio perché si sente veramente di aver perso qualcosa di grosso. Pino Daniele era una parte importante dell'identità recente di questa città. Questa è una città che affonda le radici della propria identità nella musica, per sua natura. Quindi la musica è un aspetto fondamentale dell'identità di questa città. Lo è stata fin dal 600, lo è stata nell'800, lo è stata agli inizi del 900. Con la grande canzone napoletana, il cambiamento, Pino lo ha interpretato meravigliosamente. Quindi direi che la musica e il suono di Pino Daniele sia alla radice dell'identità di questa città. Il rito religioso è stato celebrato dal cardinale Sepe.